musica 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 c'è tutto musica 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 la piastra che va beh adesso sei passato a quel punto la piastra ha tirato liscio musica musica Nooo, dovevi mollare Perché mollate l'acceleratore? Molto L'avete incalato a piedi Perché non lo dite? Sale gente, vieni tu a questo cazzo di piede Devo sentire da qui fuori lo spazio dell'acceleratore contro tappetino Sì, vieni tu a questo Vieni tu a questo Vieni, guardate la dure. Vieni dritto Vieni dritto Parafango Vieni dritto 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.